Mi provo di cattiveria contro Pierre, Steve, Steph, Steph, che non so se è un uomo o una donna, e Hiro Masa. Questo è Marco Tonni dopo un po' in Giappone, guarda. In Giappone le minorenni non le puoi toccare neanche. Scherzo. Però spiego tutto nel mio libro. No, lo so come funziona il gioco, non ti preoccupare, no, non ti preoccupare, ok. Pierre, sì, credo che sia maggiore N, guarda che c'ha il neo di Marilyn Monroe, però sotto steroidi. Sì, dopo mi metto in piedi per fare sta roba, e appunto il primo gioco. Ragazzi, ho giocato a Mad Talk, onestamente. Fanno male le gambe. Fanno male che si muo le gambe. Da dietro il timer! Porca la troia, figlio di Portana, non è quelli che fai anche ti fa male. Ragazzi, qualunque cosa tu faccia c'è un asiatico che è meglio di te. E ho fatto pareggio! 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 Non fa una serie Cotto Cotto Ma stavo come sport Due Due più di uno Due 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 I capelli con la testa Due Le palle che ho Due I genitori che mi vogliono bene Due Cazzo Ah aspetta No questo Ah Merda Merda Brava la montagna Vai Roma Vai No calmissima No calmissima Ah sono calma ragazzi Questo tabolo Pure 6 No Guardate che non fa un numero alto con questo Vai Roma Sì Roma Sì Che merda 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 Alla micella Che palle Già comincia a cacare Oh Ah questo devi spam Merda Abbiamo perso Questo va avanti pure di nuovo Orco 2 Guarda Ma che sto crudi Cattivissimo Si è mai vestito una donna Cioè cosa Cosa vuol dire Per carità Vorremmo trovare dei figli E così lo fa ragazzi Ecco Non ti fanno così figli Perché se lo stessi chiedendo O ci vorrebbe una sigaretta Ah sapete che Per il prossimo format Per il prossimo format Vedi 3 che fanno il 3 Insomma E quello è scontento Sempre così eh Sembra un'altra cosa Babbo cosa sembra Una preghiera Un rosario Cosa sembra Rosario muniz Cosa vuol dire Oh No Non mettete altri suoni Per favore Non voglio trovarmi clip Su tiktok strane Possibilmente Facciamo 6 e 6 Oh vabbè 7 Ci sta Ci sta Ha fatto come l'altro Quindi Ragazzi pronti 4 1 plus 3 4 Ah che palle A me Seroshima Eh sì Abbiamo bombardato Di trocchi Orco 2 Nuclearizzato proprio Nuclearizzato l'anima Di sfonda nero E poi delle striature gialle Ma che parlate Delle Delle No delle gonadi Come si chiamano Le smagliature Ma che palle Ma che palle Sti minigiochi Eccola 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 Beh io c'ho il pelo Quindi si attacca pure alla pelle Capito Non è che beve verso di meno Le Pierre Eh che l'ai rossi Ma coglione Guarda Questi non si abituati Dovrebbero pure Questi abituati All'acqua Con lo tsunami Pierre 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 Coto Coto con un riccio ragazzi Coto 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 Gioco poco da Coto Andiamo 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 Oh vai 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 Vorresti provare mi topi? Mi topi Mi topi Mi topi si Oh Pierre Una merda Ti immagino con la r moscia Pierre Oddio Oddio L'amico mio down C'è Un amico mio con la sindrome di down Non è offensivo C'è un amico mio con la sindrome di down Però intendo C'è Eravamo sull'altalena Li faccio Ti piace mia sorella? Lui fa Che c'hai tette grosse Vabbè queste sono storie della mia vita Che non sono divertenti Eh Hai un amico in me Posso stare zitto per fuori cinque Che devo fare? Ok devo fare foto al cane Ok vai Mi hanno detto Tomodachi Life tipo Grazie frango Vabbè fai niente Eccola già sto a parte Da sto a parte in ritardo Porco Tue Presalo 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 Ma fa la foto Ti scatterò una foto Ehm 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 Dicono che Mi servirà Mi ci sparo Porco tue Drip cane Drip cane Dove vai Dove vai? Dove vai? Fatto schifo Buonasera O king Buonasera Easy Pulita La Proprio il culetto Guardalo Guardalo Maniaco Ma no Tutte foto di culo Gli ho fatto Ma cosa? Ma dai Ma è lì Vabbè Adesso Dai Vabbè Potrebbe andare peggio Accetto Vedi che è contento il mio Bisogna anche Non lamentarsi queste cose Godo Pierro Godo Pierro Uno come il neo Che hai in faccia Uno come i genitori Che mi vogliono Oh Paul Ciao Paul Eccola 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 La parte mia Dovrebbero fare la mod Con Vaporeon Sai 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 quante foto ci escono Guarda Tornado? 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 Oh merda No il tornado è negativo Eh Guarda Pierro Che mi guarda Guarda male Pierro Guarda malissimo Pierro Vabbè Ragazzi È l'inizio del gioco Inizio del gioco No no Che tornado nel culo È l'inizio del gioco Non ci preoccupiamo Prendiamola con calma Con filosofia Pierro è abbastanza Possiamo fare un ottimo numero Possiamo fare 6 e 3 5 e 4 Eh Possiamo fare 6 qua Possiamo fare Possiamo fare 6 Non vi preoccupate 5 Vedi comunque Comunque si vola Comunque si va avanti Oh la vendetta Dei freghi La vendetta Ma cazzo duro Porco 2 Porco 2 Che devo fare? Ok Ok devo contare Devo contare La frutta Ok Devo contare Ok Ok Ci sono Ci sono Occhiali pronti Guffie pronte No ragazzi No no Ci sono Concentrato Concentrato Come il limone Come il noncello Ok Allora Due limoni Tre limoni Il primo Non so se era un limone No non era un limone Mi sa Non so se era un limone Il primo Mi sa che era una pera Rischio 13 Non era una pera Era una pera No 14 No Dai Era un limone Ciocco L'ho vinto io Tosto duro Ma tosto duro No Sì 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 Dai cazzo Pierra Pierra Mi l'ho scorroto Guarda Tutti giù per Pierra Guardalo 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 Pazzo E torna in prima position Perché alla fine tu Quel dinosauro pelato Mi dà fastidio Porco due Guardalo Guardalo Sto fallito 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 Vai Cos'è che bisogna fare? Questo ragazzo è un cazzo di maestro Sono una porco due Devi fermare Il momento corretto Mano calda Mano pronta Poo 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 Zero Come il mio pezzo Ragazzi vedi Ehi se Se non avessi avuto i capelli Avrei perso Avrei perso Eh vedi Cioè no Se avessi avuto i capelli Non ho i capelli Mamma mia ragazzi Oh Adesso per favore Per favore Per favore Evitiamo cacate Evitiamo cacate Gravi Per l'amore di Dio Un numero alto Prima di tutto Non lo so Trims Vediamo Vediamo Sta partita dura un po' Dura Voglio fare almeno quattro Guardalo Guardalo Madonna che schifo sti capelli Porco due Che orrore Quattro faccio Sei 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 Ah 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 Fanziamo dritto Dritto Parli personaggi secondari Ah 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 Ahh Miört Ah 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 che simpaticone avrai successo nella vita questo è un gioco a culo però non ci facciamo prendere la razza ragazzi a livello logico ok no no ragazzi ragazzi per questione di coerenza per la regola della L non è culo frango fare frango mi pare quello verde ragazzi è quello verde è quello verde per la regola della L ragazzi proprio matematicamente c'è capito è matematico ragazzi è matematico guardalo guardalo poggio anche il controller mi rilasso esploderà per primo il verde poi il rosso e poi il giallo verde non ho detto quando esplodevo io se ignorate ho detto quando esplodeva il mio colore la combinazione era giusta ho solo saltato un passaggio però scusami eh cioè ammettete che sono figo a modo mio eh ammettetelo vai romasa romasa vai facci sognare oh funzionato a modo suo cioè eccola devo girare per casa con un pelato con una parrucca di un vecchio ragazzo che urla dreams se sono le tue fantasie va bene nessuno ci va solo io sono la testa di cazzo tre però più quattro sette va bene lo accetto lo accetto lo accetto ok ok perfetto perfetto va bene va bene piccolo piccolo passo per l'uomo grande passo per tranne uno che non è in sedia a rotelle sicrograph si chiama non avere amici questo ragazzo bravissimo questo sono un campione cazzo questo è un campione ci sono ci sono ci sono ci sono bruciati i capezzili per fare sta roba come grattata sulla sabbia potentissima eh scusami dreams oh go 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 vabbè non potrebbe andare meglio fai tre merda fai tre no tre più uno quattro pure quattro ok io lo gioco se vince pierre sta partita vince pierre sta partita io faccio un video di scusa loro l'avustre per tutte le volte che gli ho dato del depresso di merda ma tutti sanno vince franco sono calvissimo e franco ti vedo mi vedi nervoso è un problema tuo e fai tre merda da riusci ma sa caccia come le vulcan e appena dedicato delle fare trovate la silvia identificazione insetti araclidi scrivete che mi ricordi quando ero felice spensierata ma non mi deprimete con ste cose per favore scusami stiamo a trovare la foto della sua farfalla o questo è un bravissimo posizione da proviamo eh ok no coglione coglione ah che male oh no oh non si accende ma cazzo aia no non si accende è morto ragazzi aia oh è vivo è vivo è vivo è vivo oh grazie dio l'ho riparato l'ho riparato ragazzi se hai resistito a me dog che è stato lanciato con violenza resista a tutto ovviamente ultimo ci mancherebbe altro ma primo di spirito primo di spirito perché sta mi mandando uno che piscia perché mi aiuta mi aiuta io quando piscio mi porto il telecomando qui in bagno e mi ci siedo sopra qui dai miei ditalini ah hai capito dai miei cazzetti ci stanno i cazzetti no? poi li fanno ridere oh bellissimo bravi bravi tutti bravi adesso cadi donna cadi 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 che il vulcano bisogna dargli una pulita bravissima guarda mamma mia andiamo a po' che culo tutto 3 ha fatto questa anche i multiple guarda no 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 quel coglione è buccano quindi franco sono le tutti giù per pierra tutti giù per pierra tutti giù per pierra oh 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 godo godo accende di una brioche stronzo guarda e mo facciamo ragazzi 3 facciamo e sapete che sono tutte due nel vulcano quindi se facciamo 3 in cambio di posto con la prima allora dio dio lo so che non ci siamo voluti tanto bene ho detto tutte le cose non adatte a un discorso con una divinità però onestamente onestamente guardami guardami come sono pelato Monica non farebbe ma sembra un gay emo come darti torto no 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 c'è Roberta chi è che l'ha detto mutate 4 secondi frango ah non ho visto che devo fare ah si è quello del timer questo è una bravissima ragazzi il segreto di questo è stare a occhi chiusi una volta che parte il tempo pulito 7.9 ho fatto ragazzi perché il gioco è giapponese usano il timer diverso quindi in realtà se il gioco era europeo andrà bene stai zitti non ridete stai zitti guarda no no dovete cantare canzoni che sono ascoltabili non è triste sta andando benissimo ragazzi sta andando questa cratina fa due pronti che ti avevo detto che ti avevo detto che ti avevo detto che accendi che accendi sta zon bacendo guarda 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 ce l'hai il secondo legale guarda ah come torna indietro come torna ma che mi esce uno infatti che Pierra adesso fa cinque Iromasa fa cinque no volevo dire quattro poi ho detto no che coglione lo stavo per dire quattro merda no cazzo vabbè portate che non faccio uno grazie eccola eccola lampedusa challenge vai scatole ci ho fatto uno allora ti l'ho fatto uno perché tanto tocca scato che palle oddio eh no eh eh no questo no questo no questo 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 no d'amor di dio fatevi concentrare ci mettiamo puliti così in giro chiavi che poi tra l'altro mi sembra gli occhiali che sto pure lontano adesso ti puoi connettere contro l'altro a favore lo so che ti ho trattato molto male però non mi sembra neanche il caso di fare così eh allora com'è che si ruota poi ah no non si ruota beh non leggo un cazzo la chat vedatemi un secondo però mi devo concentrare che devo fare perché larga non largare non largare per favore non largare non largare non lagare da sotto da sopra è meglio ok non lagare allora ragioniamo questo qua e questo orto questo qua e questo è Grazie a tutti. Grazie a tutti. Stai tranquillo. Mantieni la calma, per favore. Fai due, Pier. No, due multiplo. Ciao, cicce. Scusate. Ramo paterno era calabrese. Porco due. Non mi fanno nemmosire pure il controller, eh? Cioè, per l'amor di Dio, poi è funzionato fino a mo' è funzionato bene. Non so cosa ti è successo in ultimo periodo, a parte un paio di cadute. Io credo sia davanti a me, no? No, mi... Ok, grazie a Dio. Andavo un po' di andare indietro, Pier, ma andaccelo a portare, invece no. Ah, noi sono là davanti? Ok, non sono indietrissimo, allora. Ok, ok, allora, fermi. Un bel due. Ok, ok, ok. Rosso, blu. Cos'è esce. Let's go! Sborda! Ah, la schiena! Eccola! Ecco! Oh! Se usciva con lo rosso diceva la Enward Oh, questo è fuori casa di Eva Ok, devo fare la foto Non mi devo distrarre, sto gioco mi distraggo sempre Porca troia, ok Quando appare... Zitti, zitti, non mi distraete Quando appare l'elena devo fare la foto, eh Quindi per fuori non mi distraete, cazzo No, perché se lo abierto pure questa mi incazza a bestia, comunque Eeeh Ok, c'è anche il suono di Roberta che mi ha preso per il culo alla fine Non so se erano gli alieni che sono passati o mi ha preso per il culo Ascolta, la mia è poetica La mia foto era poetica Quindi non rompete i coglioni E poi, cioè Siamo tutti lì più o meno Adesso va a destra e cade Però se andava a destra cadeva Adesso fa due e cade Io ogni tanto predico il futuro Ogni tanto ragazzi Onestamente, onestamente Onestamente io l'undici settembre ragazzi ho detto Secondo me la televisione oggi non finisce la puntata Non sapevo il motivo Però l'avevo chiamato Eccala No, no, no La mia visione ho detto, eh Scusami Che ho detto Ho detto la mia visione Vabbè, va bene Va bene Va bene Non ci lamentiamo Ci stanno tracciando Stacca, stacca Ho fatto due Ok, calma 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 Ragazzi ci sono ancora Alcuni giri E c'è ancora il teletrasporto, eh Si può ancora ribaltare La situazione Quindi con calma Un bel sei Pulito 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 Siamo tutti là davanti Sotto la stessa luce Sotto la stessa croce Cantando ad una voce E Playport position è E Oh, eh No, sto gioco no Sto gioco no No, sto gioco no Porco due Dio Guarda Catroia Questo è Questo è Questo è Ehm Mui faccio le delimitazioni Di Comic Bryant Pronti? Ricordo i tasti Cazzo, cazzo, cazzo è cazzato quello qui Dai che sto vincendo, dai che sto vincendo Dai che sto vincendo Ragazzi, ma sono un mouse Mostro sono The goat The goat Che ghiotto Che gotto Ci sono dei torri, no? It's me Grazie ciccio ninja Ragazzi Guarda, è sempre ultimo, cazzo Oh, grazie Gabo Parte l'alert Grazie Gabo Grazie mille Gettilissimo Cazzo, non so quanto siamo Per la tiglia dei biscotti Perché sta merda Non si aggiornano qua sopra Grazie Gabo Grazie mille Allora ragazzi Un bel doppio 6 Un bel doppio 6 Me lo merito Però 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 Tornado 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 Pier Inculato Dall'italiano Ah no Ado Non so Vabbè Va bene uguale Va bene uguale Va bene uguale Va bene uguale Rallentiamo Bravo ciccio Bravo ciccio Bravo bravo Sono in prima posizione Però devo tirare ancora loro Però siamo tutti là davanti ragazzi Tornato Del culo Buono Pier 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 merda Tommy merda tanto un po' finisce sul tornado e torno indietro, immagino va bene vabbè, siamo tutti là è primo PR, è primo PR ma siamo lì siamo lì comunque, ci siamo possiamo farcela, l'indicesimo round chi è che sceglie? questo è un bravissimo questo è un bravissimo ragazzi questo è un campione, quali sono i tasti? due, ok non mi ricordo, scusate no ragazzi, siamo là, siamo là, questo è un gioco questo è un gioco d'abilità ah, essendo un gioco d'abilità posso farcela tantissimo vedi? ok, con lo scoputo culo merda merda potola LEVA TE bello che bello che ho già vinto però erano questioni di principio eh, dalla figa di legno di tua madre Tommy allora eh, però porco tu cioè, i dati della madonna, sai, che cazzo sono una bellissima puttana sono una bellissima puttana oh, oddio oddio oddio, scusatemi scusatemi fatemi guardare il mio pene oh, oddio, sto duro vedo un cazzo si sta cedendo porca trova, perché l'ho lanciato ah, però così posso guardare le pine, vedi? è figo ma che figata grazie Silvia non l'ho ancora provato per le secole stavette, però era nei miei piani non vedo la sega ok beh, la prossima volta siamo l'altro controller perfetto porca spot let's go, let's go salve Gabriele mostra gli occhiali alla web che cosa vuol dire la nostra occhiala alla webcam vabbè, la fa tutti schifo io non voglio guardare tornettooo due oh, malato nel froe si è sentito, eh si è sentito, cazzo l'ha detto, eh l'ha detto eh ah, aveva solo la mia faccia ah, perché gli altri stanno tutti nel volcano è vero, cazzo che cazzo ho chiuso gli occhi oh, oh, che sono bravissimo, eh che sono bravissimo, cazzo questi ragazzi in Abruzzo così mio padre andava a scuola togliti gli occhiali, troia non mi servono sento l'odore della caicola guardalo, guardalo come sta come sa come si muovono come sa come aprirle tutte come sa come aprirle le pecore io le apro le pecore sono il moseo delle pecore porco due porco due la transumanza pecorara proprio porca miseria guardalo guarda che potenza doppio sei va bene va bene va bene così vogliamo va bene così quindici quindici cuccioli vai quindici cic mmm si, è bello duro grazie a tutti Può anche perdere tempo a riaccenderlo sapendo già cosa succederà. Che scelta? Cioè ho fatto ho fatto tanto per io per il Giappone ho fatto tanto cazzo eh signora non si gioca così però Lo sapete che se lui adesso fa live a 6 io stacco la live eh? Questo non va al 6 intendo il 6 adesso. Sapete che stacco la live eh? La stacco eh? La stacco. La stacco subito eh. Ma che caca ragazzi. Ma che caca mi sta venendo. Mi sta venendo una caca che non so. Oddio. Ok allora fermi fermi. L'unico modo per vincere è... Cazzo. Questo è difficile. Mi devo uscire. Ho il tornado alla navicella e colpire lo scima. Altrimenti ho perso. No non vince. Eri ci devi credere. Eri ci devi credere. Eri ci devi credere. L'importante è crederci sempre Eri. Ci devi sempre credere. Non avere mai timore di crederci Eri. Vedi? Vai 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 vai. Con calma. Con calma. Facciamo così. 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 La freghiamo. Facciamo un giro un po' largo. Così. Poi andiamo verso sopra. Ok. Va bene. Va bene. Va bene. Non ci preoccupiamo. Sali puttana. Prendiamo quel potenziamento. Ok ok. Sta andando benissimo. Sta andando benissimo. Che c***o gli ha spawnato sopra. Brutta merda! Adoro colpire da dietro le donne. E' un po' tardi per dissociare. Ma che clippate! Ma che bello del giorno! Eh vaffanculo! Sì ma non vinco lo stesso c***o. Mi devo usci 6. Ragazzi mi serve il miracolo. Ragazzi se esce 6 inizia a rispettare le donne. No! No! E' una sconfitta morale però! Eh no! Ma che prezzo! Ma che prezzo ragazzi! Ho fatto schifo sta partita eh! Ho fatto veramente schifo porca troia! L'ho perse tutte le cose! A che prezzo signore! A che prezzo signore! Oddio! Cioè! Vedete! Vedete che è un gioco a c***o! Cioè non è che ci sta molto da dire! A che prezzo incredibile! C***o! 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 Non ho detto niente! Non ho detto un c***o! State zitti! Non ho detto niente! No! Tutte stupide queste! Tutte stupidissime! Tutte stupidissime! Non so se è con la radio! Ma! Mi hanno proposto quest'idea interessante! Che! Chi me l'ha proposta se in live me lo può ricordare! Eeeh! Chi è che l'ha portata sta roba! Di fare aerotrack però senza minimappa! C***o! Cioè quindi io devo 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 deve andare! Nella mia destinazione! Bizzicando di sonnato! Ma solamente con iu cartelli stradali! Nuh! Nua! Ecco sì! Mi ricordo che era un Nua strano! Sì! Mi ricordo che era un Nua! Perche eeeh l'idea è figa! Quindi non voglio prendermi i meriti che non ho! Quindi ci può stare! Ok, ci sta Vabbè, facciamo quello allora Facciamo quella roba là Vi può piacere? Vi interessa? Ok, allora Dovete darmi un attimo però perché devo Eh, nu89 Vi ricordo nu89 Sta roba qua, sì, sì No, Reddit lo facciamo domani sera, ragazzi Ora, io tra l'altro ho fatto, ragazzi, tutta sta partita di merda Con orecchie da gatto E parrucca Devo mettere un limite di mezz'ora sta merda Ragazzi, troppo sto Le devono disimpattare Una volta queste parrucche Se non a me ci stanno i peggio Peggio delle piscine pubbliche, guarda No, Radio 105 La metto una volta, ragazzi La metto 10 secondi 10 secondi la metto Se in 10 secondi succede qualcosa di strano Non la metterò mai più Ma tanto succede qualcosa di strano Cazza fatta sta roba Oh no Oh no, not again Oh fuck Not again, shit Not again, porca troia No, Dolphin mi ha smicchiato di nuovo tutto No Per favore Chiuditi Ok, si è chiuso Grazie a Dio Allora, ma mi dovete dare un secondo Ale, non devi inviare queste robe Però Frago le pane Che cazzola di merda Porco Oddio Ma che è Balance Boat? Quella roba là? Quanto dura Balance Boat? Scusami Quanto dura? Non so quanto dura Quello è il problema Mettiti una parruca Troia Io non parlo, eh Non parlo Non parlo Mi pento di una cosa Non parlo, non parlo Non parlo, non parlo Non parlo Non parlo Ok Non parlo Non dico niente Non dico un cazzo Ok Quanto dura Balance Boat? Ma una parrucca più dura Cosa vuol dire Una parrucca più dura? Più da fregno Più resistente Cosa vuol dire Una parrucca più dura? È spettinatissima merda Lo so Sto in calore Anch'io, anch'io Madonna Sembro Sembro un ritardo Sono tornato Porca droga Is this music? Is this music? I love I can't give enough Of that sweet music Run the boat Run the boat Run the boat Senti Facciamo un attimo quello Poi facciamo lo track Dai Così facciamo Finiamo proprio la serata 75 ore Aspetta Fai vedere la durata Scusami Aspetta Tanto c'è scritto Più o meno Quanto dovrebbe durare Sì Ragazzi Qualcuno mi insegna Come pettinare I capelli In generale Ovestamente Perché Non è Non è il mio ambito Ragazzi Io quando portavo A mio nipote all'asilo Ti devo mettere Le ciapette No le ciapette Sono un'altra cosa Troppa toscana In questi giorni Non mi viene Ma mi viene Il termine Dai Quello che smette I capelli Cazzo Non è Ciappelul Sì Un gioco horror Vuole portarlo Alle prossimi giorni E' tornata La mia donna Dell'horror E quindi Dobbiamo controllare Un attimo ragazzi Quanto dura Andiamo se la durata I ciucci No che ciucci La moglie Le pinze Le cose Le laccemo statici Per i capelli Come cazzo si chiamano Porca troia Figlio di puttana Ti connetti Porco eh Che caccola Che mi scappa Capita A quest'ora si Lo so che non vedete lo schermo Tranquilli Va bene google Balance spot dura 5-15 minuti Va bene Allora lo facciamo Ok Allora lo facciamo E forcine Sì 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 No Quelle cose gay E non Balance spot Vai facciamo questo Mcdott Non finirò mai ragazzi Muoio Mi ammazzo Ah c'è anche una versione più complicata Tra l'altro Vabbè lasciamo perdere Contro Devo fare battute Non fare battute Ah ma è beginner eh Però Devo fare battute No Non devo fare battute Non fare Sì ma è beginner Come faccio a perdere La stame C'è ragazzata Begin Non ho letto niente Che devo fare Ma insieme Ah ma è di coppie Ma no ma che merda Va bene Ah devo collaborare Con sto cesso allora Ho capito Guarda Chi è il Giorgione Scusami Porterei una reaction A Giorgione A Giorgione sarebbe il mio bro Devo trovare il quadrifoglio Il quadrifoglio Ma già qua è Scusami Ragazzata Che gioco di merda Scusami Ma che c'è Sono amico mio Porco due Mi hanno fatto Togli i tirocchiali Troia Guardate Bella Quello che cucina Che cazzo è Ah Questa patatona Adesso la apriamo Ah devo metterlo Nel punto migliore No La funzione Quindi All'ora di bilanciamento Lo metto Qua Ah se Non sono geometra Ok Pensavo che avesse meno capelli Pensavo pensassi di meno No Ma che cazzo Perché in realtà Lui sarà sperto Lo rego Riku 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 Grazie Svore Non ho finito la frase Non ho finito la frase Coglione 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 C'è una roccia Coglione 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 Vuoi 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 E remare Rema Rema La barca Valente La sua scia La madonna Stare Rema Porco L'ho vinto L'ho vinto Riku Riku Cazzo Porco Un attimo Di concentrazione Mentale Ok Questo Mi devo solo muovere Però questo Cioè Sai qual è il problema È che Cioè Beginner Non ha preso A me il culo Perché l'altro È un coglione Cioè Faccio prima io A far così Faccio tutto io Muoviti Ah ok Coglione Coglione Mi devi prendere Quello verde Testa di merda Sto dietro Ah È più intelligente Di me Mi sono nervosio Per nulla Scusate Cos'è Questa roba Oh ci stiamo Preoccupando Oh Ok Allora Adesso Con calma Ragioniamo Allora Dove lo mette lui? Ok Quindi questo deve essere Un po' più in alto Lo mettiamo qua Io non ci capisco Un cazzo Ma in alto Ma in alto Ah no In alto È di più Si sente Ah là Eccola Guarda Lui dovrebbe essere bravo Tecnicamente Però Non so come funziona Andremo a cazzo duro Però Pazzamelo Sei un coglione Sei un coglione Perché sei lento Mi fianza Porco Tecnicamente Vabbè Giusto perché Che il cazzo Mi fa alla fine Ok Adesso Io ho paura Che mi faccia stronzate Quindi per favore Fammelo mettere prima a me Fammelo mettere prima a me Per favore Non fare cazzate Non fare cazzate Non fare cazzate Non pensavo da così Ciao snada Oh merda Com'è sta roba Occhio Che casino Questo Ma sei pazzo Stai Gira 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 Ok Gira di nuovo Stai fermo Ok guido io Guido io Ok Gira Gira Bravissimo Gira Gira Tuo coglione Va bene ci sta Va bene va bene Così Gira Che paura il muro Ma questo è club Beg qui in Nessera Ok Bravissimo Ottimo Ottimo Oh perfetto Pulito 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 Eri lo so Cosa è una leva Il momento di rotazione Ok Mio padre mi picchiava Proprio così E quindi Faceva il movimento Completo Lo so benissimo Guarda Principio di Archimede Che mi teneva la testa Sott'acqua Quindi per favore Non prenderli per il culo A livello logico Controller Non prenderli per l' price A livello Eriole Su Iriole Io non solo ce devo giocare contro Le persone di merda Devo giocare anche Contro sto Puttana Sto stronzo Guarda Io ragazzi è una questione di principio È una porco 2 Di questione di principio Veramente mi sto per alterare Tantissimo Non mi devi spiegare un cazzo Però brutto coglione Devi aspettarmi Mi devi aspettare testa di cazzo Ecco le nando porco 2 Questa è l'ultima Prendiamo solo track Ok dobbiamo camminare insieme Per l'amor di Dio Cammina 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 Bravo Cammina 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 Ok Dai sta di cazzo Tanti fermo Tanti fermo Non lo metti Ok Leggerissimamente Proprio Incurbato a destra Curvato a destra E lo dico E lo dico perché ho una livella E' il culo Quindi lo so Dove funziona sta roba Che è sta costa strada Ok Ah lo sai il point Perfetto a destra Funciona Perfetto Perfetto a destra Ok Ok? Ok? Se ne fate che entro in camera, mi vedete con... No, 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 niente. Facete di entrare. Non è difficile questo gioco, eh? Tiè, porca troia. Pintopo, sarà una cosa complicata. Ma che parlare. Quanto è lunga sta aca? Ma vanno dura! Dai! Oh! Ma porca miseria! Ma lunghissimo, cioè! Porco due! E tattarughe! Allora, fermo. Ok. Dove lo metti? Bravo! Posso mettere lo sopra, questo? No, lo metto leggermente di qua. Perfetto! Ragazzi, stiamo andando da Dio! Stiamo andando da Dio! Quello è... De Rusconi! Dudu! Andreotti! Quello rosso era Moro perché l'avranno presso i comunisti! Ok. Ok. Ah, bene. Devo sollevare allo stesso momento di questo. Abbiamo perso. Mi fido di lui, eh. Cazzo! Sono nero dentro? Cazzo! Grazie Fedek! Ah, l'ho fatto! Ma che cazzo dici? Ma l'ho fatto! Ma sei scemo? Il silenzio, eh! It's me! Link Jornan! Grazie, Nati! Dovevo prendere un altro! Veloce, veloce, veloce! Grazie, Falcon! Sì, ma non sono Lollo! Io non sono depresso! Balloon Music Sparer! Allora, per favore, non fa ragazzate! Per favore, non fa ragazzate! Oh, dobbiamo prendere pay! Che bello! Dove lo metti tu? Stivarvi? Ma vuole Kanye Westrath! Allora, così dovrebbe essere perfetto! Ottimo! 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 Grazie, piccolo Simone! Stavo leggendo piccolo seme! Mi stavo preoccupando! Questa è facilissimo! Chi è una cazzata? Questa è... Le... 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 Harry, non l'ho mai fatta queste cose Non so dove l'ho messo per la prima volta Scusate Sì, ma come fai a fare Cioè, scusami, 10 punti Che cazzata Cioè, devi giocare con quei ragazzi che hanno i controller strani Per perdere sta roba Ok Non mi la metto Non mi la metto, sta andando bene È una bella serata Ci stiamo divertendo, nuovo record di punti Adesso metteremo questa marchetta Uno che guarda Guarda, guarda, guarda Io già so che è questa per fare la puttanata E invece no Preciso Ragazzi, qua si vola Qua si vola durissimo Eh, Modi, vi mandate il link giusto nel Discord Non so se quello funziona Dai che è bello duro, dai che è bello duro Vabbè, è un pochino torto ma ci può stare Capita, piace anche così alle signore Cazzo Ok Continuiamo la nostra bambolina Sex Sette punti, facilissimo Non lagga per niente il controller Ok, non lagga per niente Ok, vabbè, si può fare, si può fare Va bene, va bene, va bene Ma che cazzo, rubi Che fai, rubi Rubi Non mi far dire cose di cui potrei mentire Prendile uno Prendile uno No, fammelo mettere subito E questo ma fa il figlio di puttana Questo già lo so Già lo so che fa lo stronzo Già lo so, già lo so Guarda lo bastardo Guarda che strozzo Guarda che figlio di puttana Ok Ok Vai, vai, vai È un a caso, uno nero Oh, già C'era Stai Vai Gravissimo, vai Grazie, Nicolas Cage Not this C'è proprio un vincene Dai, porco due Guarda che è Che è sta roba L'ampidusero spaziale Dai, sali, porco due Ma dai Grazie, è il marrone È il mormone, grazie Porco due Se non ti muovi D'ammazzo Madonna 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 Che paura Oddio Ok Ok, grazie Nicolas Ah, quello Guarda, quello mi sta Fanderoso È tantissimo Ok, un'altra volta La maiala L'ultima volta Con la maiala È andata male Ma stavolta Mi fido delle sue capacità Io direi così E viene bilanciato Ragazzi, ci mancano Due round Un round E il fucking balance Tre round Per la mia sanità mentale Mi serve Questa cosa mi serve per me Che ci dobbiamo incontrare Col partner Ma questa è a casissima Questi sono quei cartoni di merda Dei bambini Che Che L'hai mai visto Quei cartoni di merda Che aprono le porte E escono tipo Le ruote Cari armati Che gli sparo Allora Prende tutto Si va sempre A destra Sinistra Volevo dire Volevo dire Ho detto centro Centro Volevo dire C'è Quella parte c'è la Squidward Dall'altra SpongeBob Ma io porco Oh no Sto stronzo Sto stronzo Adesso fa la merda Aspetta Non fare cazzate Non fare cazzate Ok Ma tu sei una testa Di cazzo Se moriamo È colpa tua Wolevo dire No Sto stronzo No Sto stronzo Sto stronzo Sto stronzo Grazie a tutti.